Io nacqui veneziano ai 18 ottobre del 1775, giorno dell'Evangelista San Luca, e morrò per la grazia di Dio italiano quando lo vorrà quella provvidenza che governa misteriosamente il mondo. Io vissi i miei primi anni nel castello di Fratta, il quale adesso è nulla più d'un mucchio di rovine, donde i contadini traggono a lor grado sassi e rottami per le fonde dei gelsi. Quei tempi un gran caseggiato con torri e torricelle, un gran ponte levatoio scassinato dalla vecchiaia e i più bei finestroni gotici che si potessero vedere tra il Lemene e il Tagliamento. Tra Cordovado e Venchieredo, a un miglio dei due paesi, v'è una grande e limpida fontana che ha anche voce di contenere nella sua acqua molte qualità refrigeranti e salutari. Ma la ninfa della fontana non credette fidarsi unicamente alle virtù dell'acqua per adescare i devoti, e si è recinta ad un così bello orizzonte di prati, di boschi e di cielo, e d'un'ombra così ospitale di ontani e di saliceti, che è in verità un recesso degno del camminello di Virgilio. Lo spaccafumo era un fornaio di Cordovado, pittoresca terricciuola tra Teglio e Venchieredo, il quale, messosi in guerra aperta con le autorità circonvicine, dal prodigioso correre che faceva quando lo inseguivano, aveva conquistato la gloria d'un tal soprannome.
scoperse un luogo dove l'acqua s'allarga quasi in un laghetto, limpido ed argentino come la faccia d'uno specchio. Sopra quel largo, dove il laghetto tornava a ruscello, erano fabbricati 2 o 3 mulini, le cui ruote parevano corrersi dietro spruzzandosi acqua a vicenda, come tante passerelle. Io stava lì le lunghe ore contemplandole e gettando sassolini nelle cascate dell'acqua per vederle rimbalzare e cader poi ancora per disparire sotto il vorticoso giro della rotta. Le nostre fantasie rivedevano i tranquilli orizzonti delle praterie fra Cordovado e Fratta, le belle acque correnti in mezzo a campagne smaltate di fiori, i cespugli odorosi di madresilva e di ginepra, i bei contorni della fontana di Venchieredo, con gli ombrosi sentieruoli e i freschi marginetti di musco,